Morto E' un po' di qui E' un po' di qui Via, via! Via, via, maia! Via, via! Via, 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 via! Via, via! Brava, maia! Via, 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 via! Mi buttavo in mezzo e ti voglio dare! Però lo vedi quanto si spugge? Questi cini sono peggio dei pinozzi! Oh, Simba! Brava! Eccola quella giovane!